Ciao ragazzi e benvenuti in questo nuovo video, come vedete oggi mi trovo in Minecraft e siamo tornati nella nostra isola base qui con me ci sono sempre i miei due esploratori Jaco e Nova Ciao a tutti, ciao! Allora come vedete sono con questa visuale qui ragazzi perché guardate un po' cosa ci hanno lasciato i golem di neve Bastardi Per fortuna è che li abbiamo lasciati tutti là, cioè sono rimasti dentro al recinto Non ti ho detto una cosa, è entrato uno in casa Eh appunto, ottimo, ne è entrato anche uno in casa Allora andiamo subito a vedere Pronti? Che io non ho ancora visto in casa Non prendono le scale vero? Eh invece si Come prendono anche le scale? No cosa fa quello? Fammi vedere Prima Nella nostra Ah la biblioteca qui è rimasta intatta Perché sono ignoranti e non leggono, capito? Va bene, hanno visto i libri e sono scappati Porca vacca Guardalo lì Sono due Ma perché dei Si sono incastrati? Anche la stanza Ma che cavolo Mi sto immagato dentro il pubblico Devo costruirmi dei pattini Cos'è che c'era là? Al forno? Mi sono incastrato Oh mio dio Mi sono incastrato Un mega bug allucinante Oh Grazie Questi qui stanno distruggendo casa Mano mano Dai esci Qui com'è? Qua sarebbe da raccogliere un po' tutto Il nostro cibario E niente vai ragazzi Vi dico subito che in questa puntata Rimarremo qua sull'isola Perché Ho un uovo Un pollo Perché in pratica Come potete vedere Abbiamo trovato Le angurie La zucca Questa pozione Di resistenza al fuoco Appunto Me l'ha droppata una strega E Iaco e Nova Poi hanno anche Altri Come si dice No prodotti Ma altri oggetti utili Alla costruzione Quindi oggi andremo a costruire Come da vostra richiesta Una bella casa Tanto qui di mucche ne abbiamo Sempre più arrabbiate Ottimo Anche i maiali Come ottimo Sono incazzati ottimo Io devo lasciare giù un po' di oggetti Perché se muoio Cosa molto probabile Perdo tutto Andremo Io pianto anche Gli alberelli della giungla Giusto giusto Abbiamo preso Gli alberi Così ci costruiamo una giungla Qua da noi Così le scimmie ripopolano Anche l'isola E il cacao Io ho anche i simili Il cacao Tutto E andremo a costruirci In pratica Una casa Dove vedete Là in pratica Sul tunnel Che abbiamo creato Lì faremo Un passaggio Fino su in cima E qui Andremo a costruire In pratica Una casa Sospesa In mezzo all'oceano E Non male Direi Così Quella lì Sarà la nostra Appunto Casa base Per andare nel nedere Entrare E uscire Senza problemi Senza fare troppa strada Allora Mi immagino Un meme In realtà Cioè Quello che ti immagini E poi in realtà Una casa A due per due Ecco Vedete che cucino Un po' di manzo Anche Comunque per me Dovremmo fare una ripulita Della neve Troppa È un po' troppa No è bella Richiamo il Natale Lascio Tanto esatto Richiamo il Natale Qui ragazzi Da me Domani Oppure non so Quando vedrete questo video Che magari potrebbe essere Anche oggi Hanno previsto Che nevica O che nevichi Qua da me Quindi Direi che è appropriato Ma io C'ho il cacao Cosa me ne faccio Eh Mettilo Farei un altro golem No Armi No no basta Basta golem Di neve no Lascia Ce l'ho No Questa mi serve La spada Mi serve L'altro piccone Mi serve No Non posso lasciare giù niente Uccino l'oro Facciamo dei golem Di neve E sono entrati Questo è il ferro Ho sbagliato Facciamo dei golem di neve E lasciamo liberi Per l'isola Che riempiono Tutta l'isola Di neve Anche Ora che esce La piccata Aspetta Cos'è Aspetta Ah polvere di luminite E pipita d'oro Ok Penso sia Oh le patate cotte Comunque Io ho la zucca Le carote Altre otto carote Io c'ho un pesce Possiamo rianimare il pesce Così lo buttavo Nella cucina No posso andarlo Al È da tre anni Che in tasca Lo vuoi rianimare Scusa Io voglio rianimare nemo Comunque io Che bello Che serve Vabbè io mi tengo tutto Che me frega La carbonella Ti metto un po' di cibo Ho messo Io ho messo le patate Su forno Ti metto la carbonella Su le patate Le torce Ce le ho Tu su di me Non metti niente Va bene Allora Di carote Ne abbiamo tipo Quantità enorme Poi Vediamo Questo giù Ah ci serve Il legno Ah la terra Non mi serve A nulla Cibario La terra dove la metto Su blocchi Allora il pietrame Non serve a nulla Perché costruiamo In mezzo all'oceano Anzi la terra Mettiamola qua dentro O volete farlo di pietrame Facciamo le torri di pietrame Così che vanno Facciamo No io lo farei di legno Che ne abbiamo tanti Io per esempio Ho tre stack di legno Io ho il pietrame muschioso Anche quello è bello L'altro pietrame inutile E se facessimo altre ceste Che sono Abbiamo tutte occupate Certo che faccio Mettine una qui piccola Che mettiamo gli oggetti strani Tipo Distributore E tutto il resto Aspetta Noi avevamo tipo una cantina A vero tempo fa Cosa la? Sì avevamo una cantina Sì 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 Eccola qua Prendiamo tutto il legno possibile Che poi Cosa vogliamo fare? Quercia nera Ne abbiamo tantissima E dove sono Di quello? E io poi C'ho anche Le assi di mogano Ehi Guardate qui un secondo Dove sei? Dove? Possiamo iniziare Questa è la cantina A sto punto Che era Per i nostri obiettivi iniziali Fare un magazzino Vuoi fare una cantina per i vini? Un magazzino Ah e qua dentro Mettiamo tutte le ceste Sì facciamo un po' più profondo Un po' più bellissimo Ma era qua Allora è di qua ragazzi Dove? Qua C'era un altro buco dall'altra parte Vero? Sì sì Ti ricordi che era l'ingresso Per la caverna? Ah li possiamo congiungere allora Ah no questa è enorme Ah allora facciamo Facciamo un magazzino a sto punto Ah la luce No tutto voglio che facciamo le grandi cose Ok bisogna scavare adesso E che materiale facciamo? Legno per terra e Facciamo un altro per legno Vabbè io lascio Perché riparo al danno che ho fatto Lascia una pietra di Lascia una parete di pietra va Io sto utilizzando il piccone in diamante Perché Ma sì tanto se ne abbiamo Ne abbiamo a dozzine Allora Ma cosa fate? Allora Così Così Quindi qua mettiamo Tutto il vino Ma Tu sempre pensare al vino Alcol Qualcosa di enorme Eh Cosate Grappa Abbiamo solo 11 diamanti rimanenti Ok Allora Faremo un'esplorazione dopo allora Questo legno qua Chiaro? No questo è scuro Quello che ho io Quello di mogano nero L'ho preso anch'io Mogano nero o mogano chiaro? No io ho preso Cosa dico? Ah il mogano io ce l'ho ragazzi Io ho quercia nera E assi di mogano Quella che vuoi Quercia nera Oh assi di mogano Allora facciamo dai Questo qua allora Che bello Sì Non chiutermi dentro Eh Che ho Soffro Soffro io di Ah così può andare Lo vogliamo fare enorme Ma non si è anche Oh guarda qua Guarda qua Ah mi ha cambiato obiettivo Ah qui c'è Il mega buco Allora io farei una cosa Aspetta c'è del vetro Così guardiamo sotto Anche Io non ce l'ho Eh non ce l'ho nemmeno io Vai su c'è la sabbia Mettila a cucinare No ma c'è c'è Ci sono blocchi Ah ce l'hai? Sì sì Aspetta metti qua L'occhio di Segna Vediamo un po' qua sotto Com'è Ok Facciamo una finestra Una finestra Occhio eh Su Sulla La grotta Che ne dici? Ho un'idea Posso far tipo Uno spezio di altare No che è inutile Facciamo tutto Tutto trasparente Se no Facciamo una parete trasparente Che da su Sulla grotta Io farei così Ah anche Allora qui Chiudiamo No Aspetta Per cadere Provi mettere il vetro Adesso ti spiego Prima fammi fare la parete Aiuto Eh sei Scemi L'avete chiuso dentro E' sempre nova Che ti fa Gli scherzi Eh Sì sì Che burlone Mi figlio neanche di te È buono Tengo d'occhio Ma se lasciassimo Andare qua sotto Un golem di neve Eh vabbè Però adesso Ho questi golem di neve No poi Diventa un casino Ma io sull'isola Io veramente Sull'isola Li lascerei andare Così almeno Fanno un po' Di piazza pulita Guarda chi è di una Fermo E poi tutta la nera Ok non la fermo Fermo Allora Guarda l'idea L'idea Eh così Belle le ceste Doppie Però manca Manca un ceste Cosa ti serve Legno Legna Vai a farti Un bel po' Di ceste Vado io Vai Una ventina Di ceste Sì sì Vai Ci sto Questo lo prendo qua Intanto ne ho fatte tre Metti Così Una E due Vado a prendere I cartelli Così o meno Suddividiamo Non c'è casino Questa pietra qui Però perché è così No Ci siamo già stati Secondo me Anche qui Ottimo Sì là Sicuramente ci siamo già stati Dove siamo Guarda dove siamo Sono già finite Che cavolo No guarda dove siamo Non voglio neanche vedere Possiamo fare la cesta veloce Mettiamo tipo l'acqua qua sotto Ci buttiamo giù Entriamo subito nel magazzino Guarda Ci sta eh Guarda La trappola Tu teni la trappola Davanti all'ingresso della nostra casa siamo Potremmo fare un'intrattene Sì Ma no Chiudiamo qui Oh non male così con le ceste Magari più avanti ne faremo ancora Tipo qua scriviamo Meglio mettere un cartello qui Oppure qui così No sopra va bene Meglio qua Perché se no qui a lato poi si incasina Oppure uno là Uno là No meglio sopra i cosi Può fare così guarda Oppure sopra diretto proprio qua in alto Non si riesce Sopra proprio sul legno Sulla pietra Aspetta Anche se sto facendo un test Potrebbe venire così Tipo così guarda Non lo so Poi Ho tutto in vetro Non rischio più la vita No Bene Allora io ho in mente di chiudere qui Così Tarzanelli Ma Come ti permetti Va bene così Tipo con le freccine Che dicono cosa c'è Sì No secondo me può andare Sì sì dai La freccina indica tutto quanto Allora Io farei una cosa simmetrica allora Visto che siamo a metà della casa Che roba Facciamo una stanza di qua anche Che ne dici Bistar Dove Contando che questo è mezzo Io farei una cosa simmetrica Iguale a questa Dall'altra parte Che ne dici Se vuoi sì anche Si può fare anche dall'altra Sì sì si può fare Rilasciamo qua tutto legno Occio eh Allontanati Ti metto il legno qua Dov'è il legno? Oh si dimogano Io ho costruito le ceste Con le assi di mogrono Forse ho sbagliato No ma io c'ho tre stanzi Poi lasciamo appunto Qua la pietra Qua tutta la Il vetro E poi continuiamo di nuovo Un blocco di pietra E poi tutto mogano Assolutamente sì Quest'idea mi piace Facciamo una cosa Tutta fatta bene Aspetta resettiamo un po' Facciamo un po' simmetrico Tutto uguale Magari qui una torcia Così si vede un po' meglio Uno due tre quattro cinque Stella Che insomma mettiamo Tipo i blocchi più comuni Tipo la terra E la cobblestone Che sono una quantità Industriali Quindi Sì sì Qua mettiamo giù tutto Se dobbiamo poi costruire Sopra l'oceano E qua abbiamo tutto Quello che ci serve Tutto lo corrente Quindi questo qui Chiudiamo un po' Così va Qua serve vetro eh Jaco Eh però dove Però stai buono Minerali Allora O se no fai Occhio eh Metti qua dietro Ti lascerei un bordino Di pietro Ok non ti muovere Non ti muovere Metti anche qua vetro Finiamo questa con il vetro Ok Quando ce n'è Due Quattro Sei Sì dai lo facciamo bello grande Metti anche qua vetro E poi lasciamo pietra